Sì, sono il nome Deorega, sono nato a Roma nel 1997 e gioco nella spesa montesata. Ok, vai a cuore, fai il porto, vai. Uno, due, tre, lasciate, lasciate. Su, su, bravissimo, sempre così, la prima cosa non la prendi. Forza, uno, metti le gambe bene e vai. Gamba bene, bene e vai. Bravo, rega, gamba, su, uno, due, tre. Saltella, non chiociare, capito? Salta a sinistro, salta, salta. Non devi chiociare, salta. Salta a sinistro, salta. Ok, vai, forza, giusto. Adesso salta, salta, uno, due e tre, forza. Salta, salta. Salta. E così. illahirro. È questo, è questo. Doste uscindiamo qui, let's cut down. IONA, ILOR. Now some they do and some they don't And some you just can't tell And some they will and some they won't And some it's just as well